Si è conclusa con un bilancio positivo l'edizione 2021 di Blue Sea Land, svoltosi a Mazara del Vallo dal 27 al 31 ottobre scorso, a dichiarare l'assessore regionale alla pesca Toni Scilla, che ha dato appuntamento alla prossima edizione, che sarà ancora più ricca di eventi e di aspettative. Per 5 giorni Mazara del Vallo è stata la capitale della pesca in Sicilia, tante le iniziative organizzate dal distretto pesca COSVAP, in sinergia anche con gli assessorati regionali siciliani, che ha visto anche la presenza di qualificati operatori esteri, ambasciatori, siglare importanti protocolli d'intesa verso una maggiore sinergia per il futuro nel Mar Mediterraneo, ma anche dibattiti su tematiche della pesca, show cooking, con la partecipazione di scuole, chef, cuochi, esperti del settore, che hanno ridato alla cucina un momento particolarmente attraente e appetibile, in linea per fare scelte sostenibili per una ripartenza del Mediterraneo ormai già iniziata. Assolutamente positivo, perché il fatto stesso che siamo riusciti a fare la manifestazione, a svolgere la manifestazione in presenza, secondo me è un fatto straordinario. Oggi magari non lo sembra, ma quando si iniziò a parlarne eravamo in piena pandemia. Ora serve sicuramente rilanciarlo bene, rilanciarlo meglio, sicuramente ci sono delle cose da aggiustare, è evidente, soprattutto mi riferisco al coinvolgimento della città, della regione, per fare anche un momento di interscambi, e quindi sicuramente il bilancio è positivo, abbiamo rimesso il percorso in moto, ed è stato utile ed è utile per fare, dopo questo momento di bilancio preventivo, come dicevo poco fa in conferenza stampa, un momento anche di sintesi per essere con intelligenza, realisti, e capire dove poter intervenire per fare in modo che questa manifestazione, che ormai è un brand internazionale, possa davvero continuare a svilupparsi per dare il giusto sostegno al settore produttivo siciliano. La scommessa per il prossimo anno è quella di fare in modo che le varie componenti del mondo produttivo, e non solo, dei territori, delle nostre comunità, possano davvero interscambiare le loro esigenze. Quindi mi riferisco al momento politico istituzionale, al coinvolgimento diretto degli imprenditori, quelli che lavorano e quelli che producono, al coinvolgimento anche delle organizzazioni di categoria e alle organizzazioni sindacali, anche loro costituzionalmente riconosciuti, ma soprattutto poi al mondo che vive, al mondo che, diciamo così, poi è il fruitore di tutta un'attività economica importante, perché davvero questo evento, se lo riusciamo a integrare come momento di sintesi rispetto a tutto questo, io sono davvero convinto che si possono creare le condizioni per assicurare alla Sicilia e ai siciliani, per quanto ci riguarda, un futuro sicuramente prosperoso e un futuro che può consentire, diciamo così, alle future generazioni di potersi realizzare, di poter realizzare i propri sogni in Sicilia. L'obiettivo è che ogni giovane che lascia la Sicilia lo deve lasciare per scelta, non più perché è obbligato a farlo da condizioni economiche che giustamente non ne consentano la realizzazione dei propri sogni e dei propri desideri. Non è stato l'assessore Scilla, il Dipartimento Pesca, l'unico interlocutore, assolutamente è un impegno del governo, ripeto, il governatore, l'onorevole Musumeci, ci teneva davvero tanto, non è retorica, non è la solita frase fatta, ma comprendete quello che è successo nei giorni precedenti nella Sicilia orientale, e quindi ci sono delle priorità ed era giusto che il Presidente fosse lì a dirigere l'operazione rispetto anche la conduzione con la protezione civile, con il mondo del volontariato, con i vigili del fuoco, perché lì c'era un momento di grave calamità, ma era presente a Mazara anche l'assessore Turano, l'assessorato alle attività produttive, l'assessorato ai beni culturali con Samonà. Un altro elemento fondamentale per dare un futuro migliore alla Sicilia è l'utilizzo vero di tutto quel patrimonio archeologico, storico, monumentale che esiste nel canale di Sicilia. Non ricordo a me stesso che il Satiro, quella strada meravigliosa che ha contribuito, ma contribuirà anche al futuro ancora di più a rilanciare la nostra città, è stata pescata da un'imbarcazione nel canale di Sicilia. Quindi questo momento di cultura abbinata alla
l'agroalimentare, quindi cultura, cibo, territorio, questo è il nostro tesoro. Noi dobbiamo essere imprenditori di tutto questo e quindi la Sicilia, il governo regionale Musumeci è stato presente diciamo in blocco, c'è stata anche la presenza dell'assessore La Galla rispetto ai temi della formazione del lavoro applicata anche in settori importanti quali potrebbero essere appunto i pescatori, gli agricoltori, l'intervento dell'assessore Razza, l'intervento dell'assessore Armao. Voglio ringraziare quindi i due dirigenti più impegnati, a Pulizia, a Cimino. Quindi l'impegno è complessivo del governo della regione, quindi davvero approfitto anche di questo momento per ringraziare tutti i miei colleghi che insieme a me hanno voluto e hanno dato quel contributo, ripeto, per raggiungere l'obiettivo che serviva dopo il momento dello stop dovuto alla pandemia, rimettere in moto il Bluesealand che rischiava altrimenti di essere, diciamo così, non voglio dire morire, ma di rallentare un po' la propria opera. Noi questo l'abbiamo assolutamente diciamo, non consentito e anzi devo dire che con soddisfazione abbiamo rimesso in moto un percorso che negli anni a venire sarà sicuramente migliorato e potrà garantire dei risultati, degli obiettivi ancora più importanti.